con il mal di testa che ricordo di te o stasera cammino per il controviale con il mal di testa entro nel supermercato locale per comprare le cose che compravi tu quando leggevo leopardi tu mi dicevi non ti fare contagiare dal suo pessimismo cosmico leopardi aveva una mente eccelsa ma non sapeva che cosa stava a fare qui io dicevo che leopardi non mi contagiava perché c'eri tu ma adesso sei morta come faccio a scardinare la mente che ti ricorda continuamente come faccio a dimenticarci fuori a passeggio mano nella mano dopo una settimana di letto a fare l'amore come faccio commento non ce la farai fino a che leggerai le menti sciupate come leopardi